Perchè è venuta qui? Io... mi dispiace L'avevo avvertita di non venire qui Non volevo fare niente di male Non capisce cosa sarebbe potuto accadere Non capisci, si fermi Se ne vada No Dove sta andando? Mi dispiace di aver promesso ma non rimarrò qui un minuto di più Oh no, aspetti, lo prego, lo prego, aspetti Oh no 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 Oh no